50.000 da tutta Italia, 6.000 dal Veneto. La marcia degli scontenti oggi a Roma. Lavoratori e pensionati, un lavoro dignitoso al centro dell'agenda politica con salari in grado di sostenere il caro vita. Basta precarietà, pensioni più eque. Significa difendere e attuare la Costituzione, spiega Tiziana Basso, segretario regionale del Sindacato Veneto. Da qui lo slogan della giornata, la via maestra. In legge finanziaria ci devono essere delle risposte concrete alle persone che rappresentiamo che ormai non ce la fanno più. Non ce la fanno più rispetto alla situazione del loro salario, non ce la fanno più rispetto alla situazione della sanità e dell'istruzione, che vogliamo pubbliche e universali. I segretari regionali in testa al corteo, in mezzo Cristian Ferrari, eletto nella segreteria nazionale. Tra i veneti pensionati e lavoratori come Davide, operaio della Fincantieri. Ci sono tante cose che non stanno andando bene, ed è giusto essere in piazza per protestare, sperando anche, andando avanti, uno sciopero generale. Quindi siamo qui per questo. 2 cortei in marcia per ritrovarsi poi in piazza San Giovanni. Ci sono gli studenti con le tende per protestare contro il caro affitti, pensionati e lavoratori, ma anche una delegazione del Movimento 5 Stelle, bandiere della CGIL e una rappresentanza della società civile. Oggi siamo in piazza in tanti, in tantissimi, ma continueremo la nostra lotta qualora non cambino le cose.